5, 4, 3, 2, 1, vai! 150, destra 5, 100, destra 5, 100, scicane tra sinistra, 20, sinistra 4, destra 4 lunga, per sinistra 4, in destra 4, 20, destra 4, calma eh! 50, accenno destro per sinistra 4, accenno destro per sinistra 4, 150, accenno sinistro per accenno destro, 20, sinistra 3, 2 tempi su ponte, 100, al palo destra 3, ripeto, al palo destra 3, 20, sinistra 3, 20, sinistra 3, 20, accenno sinistro, 100, al cartello destra 2, per sinistra 3, sale, al cartello destra 2, per sinistra 3, sale, bravissimo, 150, via! Attenzione al cartello, destra 4, salta sconnesso, destra 4, salta sconnesso, attenzione, 20, subito, tornante destro, bravo, 20, subito, tornante destro, bravo! Bello pulito, 150, vista, attenzione, sconnesso, a rail, sinistra 4, lunga, 20, sinistra 3, 2 tempi, 20, sinistra 3, 2 tempi, e 20, tornante destro, 20, tornante destro, bravo! 100, al palo, tornante sinistro, 100, al palo, tornante sinistro, tornante sinistro, bravissimo, sempre bello pulito, accenno destro, accenno sinistro, e al palo, tornante destro, palo, tornante destro, accenno sinistro, e al cassone, sinistra 3, attenzione, sconnesso, 100, attenzione, molto sconnessi con salto, 100, attenzione, molto sconnessi con salto, accenno destro, per alla pianta, tornante destro, per alla pianta, tornante destro, va bene! Accenno sinistro, 20, sinistra 3, in destra 3, sinistra 3, in destra 3, 100, attenzione, sconnesso, e alla chiesa, sinistra 3, in destra 3, attenzione, sconnesso, e alla chiesa, sinistra 3, in destra 3, bravo! Accenno destro, accenno destro, 100, destra 4, per sinistra 3, sinistra 4, per sinistra 3, 150, a rail sinistra 3, in destra 2, sinistra 3, in destra 2, destra 3, sinistra 4, in destra 4, attenzione, destra 4, 50, attenzione, attenzione, sinistra 3, attenzione, sinistra 3, sinistra 3, e stop! Basta, basta! Bravo!